5, 4, 3, 2, 1 Vai, 70 Sinistra, 2, gira, chiude 50 Stai sinistro Per destra, 3, lunga, chiude, 2, al muro 70 Stai sinistro, per destra, 2, gira, piani E sinistra, 3, lunga, lunga, gira, tieni In stretto destro Per sinistra, 2, gira, chiude In destra, 4, lunga, lunga, chiude, 3, meno lunga, al muro, tieni E stai destro Per sinistra, 2, lunga, chiude, rosso 30 Destra, 3, lunga, lunga Chiude, 2, al giallo, sfiora Per sinistra, 3, lunga 3, lunga In destra, 3, chiude, 2, alla strada 50 Fai Sinistra, 3, 50 In sinistra, 4, lunga, chiude, 3, lunga sul dosso 50 E ancora a destra, 4 sul dosso 50 sinistri, tieni E occhio, tacca dopo l'osso Destra, 2 Per accenno sinistro 150 In sinistra, 4 piena 100 E accenno destro 50 Stai sinistro E sfiora a destra 3, sì E sinistra 4, vai Sinistra, 4, vai E stai sinistro Per destra 4, sì 50 Stretto a sinistra E sfiora a destra 4, 50 In sinistra, 3, lunga, 2 volte Sfiora il cartello E poi stretto destro Per sinistra, 3 più E destra, 3, chiude, 2, no In sinistra, 3, meno, no 60 Sfiora a destra, 2, lunga, no E rimani dentro Per sinistra, 2, gira Chiude In Destra, 2, mossa, girano Per sinistra, 2, girate 3 al cartello 50 E destra, 2, sì 2, sì Rimani dentro Per sinistra, 2, 70 Imposta Destra, 3, più lunga Sfiora, vieni In In Sinistra, 3, girai E stretto destro, no 300 A vista Sfiora E poi occhio Sfiora Per sinistra, 3, più 3, più, 3, più E stretto destro, sudosso Per sinistra, 4, lunga, lunga E sinistra, 3, tieni Sfiora Per destra, 2, gira In Sinistra, 3, sì 30 In Destra, 3, più E rimani sinistro Per destra, 3, lunga Sfiora All'albero E poi Stai attento Tornate Sinistra, no Tornate Sinistra, no 30 Stretto destro Stretto destro E sfiora Sinistra, 3, 50 E poi Stai attento Destra, 2, gira In Sinistra, 2 E ancora Sinistra, 2 Due volte Gira la seconda In Finocchio destra, 2, no E Stretto sinistro Per tornate destro 50 Stretto sinistro Per destra, 2 Chiude 2 Chiude Subito Tornate sinistro E Stretto destro Per sinistra 300 Occhio Stacca su Dotto Destra, 2 Tieni Due Tieni Subito Sinistra Due Tieni Due Tieni E no Destra 2 Più vai Sporca Per Destra 3 Sudotto E poi vai 60 Subine